OOOH CONTENUTO CONTENUTO la prima partita dopo il crash Kikoffino alla mia destra contro il signor Ghost che era un meme perchè lui è venuto in SSTL che era un segon... il mio compagno di squadra è un coglione che era un segonimo e poi è diventato diogh come si imporviso a un inizio non sa cosa si è successo occhio l'alziamo mio compagno già parte bene 12 di boost Il boost al centro non ce l'ho Quindi vado un attimo A prenderlo qui al centro Spano sicuro vodo Ai Parabolo Lascia il boost Oh ero tu cazzo Comunque questo Mamma mia Vai demais Fai qualche difesa recente Bravo Sei fortissimo allora Qui ragazzi Un piccolo Flick Non ho più Mamma quanto cazzo Siamo forti Daglie Andiamo dietro Occhio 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 12 Anticipino qua Mates mi aiuti Ma aiuti Cristo Abbiamo un secondo Incredibile Daga Madonna Abbiamo un secondo Assurdo in squadra Che sta a 2030 mm Ma come Kick off Alla mia sinistra Noi soli a 3 game Dal 2000 mm Dai Ce l'ho Sbim Cazzo Però ti rai in porta Da qua Un po' troppo dischioso Ma va bene Lo stesso Non ci pensa il Nate A perdere il rimpallo E anticipiamo noi Facile Buono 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 Andiamo back Ancora 100 di boost Questo ce l'ho Bravo frenzy Alzala please Bravo Finta Va bene lo stesso Non c'è nessun tipo di problema Vai frenzy Passi Grazie Ce l'ho Uh Avanti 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 come pazzi Pampiamo il portiere Dentro l'ho preso Frenzy Dove Andare Anzi Goofs Bafangula Sord Eia Babbo Niente Aspettiamo ancora Demise Attento Bravo E andiamo dietro Nessun problema Questa è facile per noi Voleva bumpare il gottribento Non ha capito assolutamente nulla Vabbè Diciamo che Your Demise Riesce ad essere Un grande Plaker degli arancioni Anche quando giocano i blu Un'abilità molto sforzesca Il boost a 100 Non ce l'ho Se abbiamo preso Colmin Cazzo Cazzo salta Quello Madonna Ha bumpato Cotto Vai vai Del passaggio Ce l'abbiamo Raga Questo che cosa sta facendo Affiancami BASTI Vabbè La fenne che spara sti massi Ma quando mai Mannaggia Andiamo dietro Occhio Bravissimo Palla altissima Per noi Sbim E qui raga Si scrive la storia Con questo game Non ha boost Via Palla sotto Fake Incredibile Non posso arrivarci più Ancora 100 Da prenderlo Aia Mosso Cazzi Grandi Grandi Cazzi Bravo Mate Ce la farò con la serie decente Anche per la squadra blu Incredibile Addirittura a segnare No vabbè ragazzi Cosa è successo È impazzito il mate Forse sei sbagliato Probabilmente sei sbagliato 1 a 1 Occhio alla botta Chiamato Ci facciamo un piccolo Backflip Vediamo se ci cascano E Il boost è mio Bello dove vai Vi preoccupare Ci penso io Tocco basso Preflipino Palle in testa Niente Bravo Demise E gli ha però sei stronzo Ok Piano piano ai lati Senza problemi 100 di boost Ai lati Allato al massimo Vabbè 1 2 BOOM Lasciala Easy per il king Nessun problema Facile facile Do 1 per il boss Gli avversari Difesa vergognosa Ghost Faccio una grande sega Tra l'altro Questo è il game Per il 2000 mm Per Ghost Godo Lo battiamo E E se iniziamo questa Mancano solo di 2 game Al 2000 mm Siamo altissimi Al momento Per questo momento Sì sono sbagliato Finta Vieni vieni Chi puscia La butto in mezzo al mate Non ci sono riuscita Andiamo dietro Calma Ok 100 di boost A chi tocca Tocca il king Per jumpare Cosa vuole fare Fuori facile Per il mio compagno Facile Facile Vai demice Bravissimo E bello schifo Questo invece Io faccio cagare Quindi non difenderò mai nulla Demice Aiutami please Cosa vuole fare Quello Vabbè demice Che la tocca così È ancora meglio Guarda Intelligentissimo Bravo Calma Me la passi please No non farlo Non farlo Non farlo Scongioro Non farlo Ue vuole abbamparmi Raga Schivata di bump Preflip in bocca Passami sta paletto Ti sparo una mina incredibile Mannaggia pensavo Non arrivasse in tempo Me la passi per favore Easy Via scappa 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 dietro Fa una No Vabbè c'è tanto Ce l'ho Dai facile per noi Uno Preflipino Ed è Due pari Grande mate Che arriva da voltaccia Al signor frenzy Un tocco un po' virgiliano Ma ci è piaciuto Go Mamma ragazzi Che segune In realtà non c'è la boost Però vabbè Tocco sforzesco del signor device E manda il virgiliano a dormire Facile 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 Seguiamo Questi non fanno il fake bump Però no Bene Scoppiato il fesso Questo viene sicuramente Da pushare subito E la passiamo al mate Bravo Bravo frenzy Uno Due Finta Uno Due E la pusha Mamma mia frenzy Devi rovinare tutto Devi rovinare Ancora cento Raga bisogna fare un piccolo tocco alto al lato Così rimbalza bene per noi Sì che rimbalza bene per noi Controllo Appena questo pusha saltiamo Strunz Non ti ho visto Calma Sbima ancora Devo andare io raga Per il flippino Mannaggia Chi te biva Andiamo back Occhio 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 E raga Palle in testa a questi poveracci 3 a 1 per noi Si è scusato È stato sportivo Bravo bravo Torna a fare schifo Andiamo a prendere il studio di MMR Dai Finta GG Un bacione Forza benedetto La salita su Twitch Stiamo due volte al giorno tutti i giorni Link in descrizione Twitch Instagram Tutto Un bacio Oh Cristo di Dio C'ho monkemon in squadra We mam Il game per il 2000 MMR Con il tossicone numero 1 E anche di là comunque Sono entrambi RCS Raga Porca puttana Vabbè Vai monkemon Uolee Ci penso io a carriarlo No vabbè Allora di là Lo dico solo Gesù Cristo Entrambi Aipa non ricordo se fare il cesto L'ha fatto Però RiseX sicuro lo fa Preflipino facile Vai monkemon Defend di sta palla easy Grande monkemon Grande segone RiseX è un mostro Ve lo giuro Sta a 2160 Mannaggia Giuda Mannaggia Io l'ho detto Eravamo saliti troppo Siamo saliti troppo Ok Vai monkemon Sappiate che io non vinco mai Con monkemon in squadra Questa cosa è incredibile Cioè Proprio la Abbiamo uno stile di gioco Completamente schifoso Ci pensa il ki Vabbò Andiamo dietro Please RiseX Passami sta palla Non fare cose Vampato No nemmeno Ok ragazzi Diciamo che è goal Grande monkemon Di pietà un mostro Un mostro monkemon È solidissimo Fatti sto flicchettino Ok Vieni RiseX Vieni Che controllo era Come ha fatto la palla A prendere quella velocità Oh no no Ce l'ha parata veramente Il ki Che interviene No io non ce la faccio Guarda Regge sta lobby Cioè Stiamo un po' Stiamo esagerando Non ho boost Dai ma che cazzo Prejamp Non c'ho boost Mannaggia Non prenderlo Ti prego Non prenderlo Dimmi che spawn adesso Chi t'è bifo E dov'è il boost Eh Parla avanti Il boost No vabbè ragazzi Stiamo senza boost tutti Ah no Monkemon se la godo Via da qua Super 50 senza boost Ed è open Passaggio da monkemon Grande Madò ragà Che onore monkemon Ah vero sono tre amici Ve lo flexo Sempre se non mi rimuoverà 1 a 0 Dagli Ci facciamo Un grande grande kickoff Ti immagini che lascia la telecom Io veramente ti do Dei lacrime incredibili Andiamo dietro Ancora 100 di boost Occhio Sbim Occhio al bump Occhio al bump Via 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 Vabbè Allora ci dobbiamo scoppiare Sto tizio Bravo monkemon Ci pensi Non ti preoccupare Lascia lascia Il king dei Dei air dribble Con dan Vabbè Quasi dai Non l'hanno Non ti ci fanno Dovendo andare per forza io Subito Non c'è andare Ma tu sei pazzo Mamma mia Finta Retropassaggio Così al muro Facile Calcolato Calcolato Il boost Mamma mia Vergognoso Super pinch Mamma che schifo Ragazzi Cosa sta combinando Il pazzo Presettino via Uno fatto fuori Purtroppo l'altro nada Andiamo back Vai signor monkemon Attention Ok Consiglio attention A sti cazzi Ok 100 di boost Attenzione Potrebbe andare il boss Subito Palalta Palalta Uè Sbim Bump Vado per fare un bel bump Mannate No Monkey moon Ragazzoni No E vovaccio Perché ha pushato Non lo so Bastava tranquillamente Aspettare Tanto la balle era bassissima Non poteva manca alzarla Lui Vabbè Sbim Super faith Ristruggire tutte Due Via Faith Incredibile Senza boost Ivo avanti Niente Vado dietro Scappa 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 Il boost qua Non c'è Dietro Ancora 100 di boost Vai vai Grande monkey moon Allora Aspettare di fare un piccolo fake Tanto ci va Godo Raga Godo Godo come un porco Godo come un porco Palo Kite Murt Occhio monkey moon Super pushata Sforza Sforsesca Noi ce l'abbiamo Qui Ehi Sbim E andiamo back Vabbè Vabbè 100 di boost Ce l'ho Andiamo a prendere Mmm Vado che il reset Ha preso Tu sei pazzo Monkey moon Tu sei pazzo Queste giocate Ti faccio vedere Come si fanno Guarda Eh Andiamo dietro Calma Calma Senza fretta Occhio al signor Rysax che l'alza dal muro Perché è un strunz E ho da presa male Via Avanti Vieni qua Ipa Vieni qua Nesce Comunque pensavo fosse molto più forte Monkey moon Onestamente Mi ricordavo più forte Non è che stavo a sbagliare Chissà cosa Però in generale Mi ricordavo molto più decisivo Da solo Che carriasse Capito Però Magari si sta ancora scaldando Dove sei? Ok Cento di boost Godo Non godo più Eh purtroppo Ma come ho dovuto per abbandonare Siamo solo 2 a 1 Mamma mia Che lacrimone Comunque Cioè Mi stava venendo a bampare Ho pregiampato Beh Niente Vabbò Ci facciamo un grande kick off Alla mia destra Benissimo Boost a 100 Inizia a piangere Monkey moon Attenti che le lacrime Monkey moon Sono pericolosissime Bravo E raga Super Pinch No Grande monkey moon Fatti stazioni da solo Come solo tu sai fare Mannaggia Niente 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 Pinch avanti E io ho proprio 0 di boost Vado a prendere questo E poi mi giro subito subito al centro Tanto la palla finisce qua Andrò ecco va Easy Tira Mannice Mannice Non ce l'ho più Via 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 Ok Bravo monkey moon Monkey moon Cosa ha combinato Un campione del mondo Che missa questi tiri Mamma mia Monkey moon Un bollito pensionato Che schifo Cioè questa ragazzi È stata una cosa incredibile Sembrava un diamante Mio dio E quindi Il game per il 2000 mmr Rimandato Un bacione E forza bene Ma anche Una pecora Voglio bene boys Sempre forza bene Meno male Ma perché non ti levi dai coglioni Olè Finta ancora Finta Questa ora Mi sono andata a ripusciare Faccio una finta al lato Alza la sola E stai a posto Va bene così Fatte un affangulmo Mo ci pensa il vero king A condurre l'azione Godo Questa è ottima Grazie a tutti Grazie a tutti